Associazione sportive e culturali del Paese. Gruppo sportivo Pallavolo Seggio, coordinamento dell'associazione di Seggio. Grazie. Allora facciamo solo 2 secondi, abbiamo un attimo, ci combattiamo con quello la vittoria condividiale. Io sapete parlo veloce, dopo il prof ci metterà un po' di più, lo sapete, vero? Però no, a parte gli scherzi è stata una cavalcata veramente trionfale, anche perché siamo stati lì dall'inizio alla fine, abbiamo vinto Coppa e Campionato, una cosa accoppiata che ci fa piacere, e l'abbiamo fatto anche grazie a chi ci sta vicino, il nostro sponsor, tutti quanti, quello che ci aiuta, ci danno una mano, soprattutto il nastro, i principali. Il signore anche questa sera della sua presenza si è portato anche bene, è venuto a vedere gara 1, non aveva mai visto il famiglia, voleva venire a Capolino. Devo dire che ha invitato anche una persona che però non è venuta, Ballanani, che è il titolare delle Vital Chimici, non è venuto. Noi cortesemente, che sono clienti dell'azienda, l'abbiamo invitato, vero Donato? L'abbiamo invitato cortesemente, non è venuto, pazienza. Comunque no, a parte gli scherzi, noi siamo grati veramente a tutti quanti, la carta stampata, ci sta vicino, per pazienti ringraziamo tutti quanti, Città di Castello, ci sta sempre una mano, i giocatori che chiaramente loro avevano una categoria importantissima, ai quali auguro di poter io vi auguro di avere, spero che per la serietà per tutti, sappiamo che il mondo della pallavolo è difficile, sono andati fermati, Città di Castello per fortuna da questo punto di vista non lo sappiamo, io mi vedo sul 7-16. E quindi auguriamo di cuore noi Pallavolo Seggio, tutti qui benvenuti alla Pallavolo Città di Castello, di riuscire a giocare anche il prossimo anno in A2, perché è una categoria che vi compete, lo ha fatto in passato, ha fatto anche categorie superiori, la 1, quindi io mi auguro di cuore che Città di Castello possa rimanere dove era lo scorso anno. Detto questo, io vi ringrazio a tutti, perché veramente non sono mai stato così e lascerei la parola sesso alla vicepresidente Monica Zanoni. Questa è veramente una gratificazione grande e un territorio grande, pallavolisticamente parlando, ma piccolo come lui ci dà. E sono contenta di essere qui ospite vostra questa sera, ho premiato questa squadra con la Coppa e quindi sono contenta che abbiate ricevuto questo risultato grande. Sono 3 anni che seguite questo, che sembrava un sogno, invece oggi è realtà. Devo dire che avete una grande società e quindi meritate veramente quello che avete ottenuto. Io guardo i saluti del Consiglio regionale, mi auguro che vi sia vicino e sempre vicino, perché il nostro movimento è un grande movimento e fa grande questa piccola regione che però ottiene dei risultati come quelli che abbiamo. Grazie.